Ok, questa e poi questa In pieno, no Non è quella, vero? Non è quella Quindi è quella sotto probabilmente Non è quella Questa e poi questa Quindi Ma dai, non è nessuna Io faccio questa e poi questa Non è nessuna delle due acque Esatto, esatto, l'ho appena provata anch'io, non è nessuna Quindi è l'altra lava, per esclusione Ma che bel sorriso che ha Fere questo oggi Sapendo di dover fare di nuovo dei dropper Mamma mia, guardatela là, è tutta felice Fere, Fere, dai, non c'è posto dove scappare Qui dentro si è interessante Se muoio non posso fare nulla No, perché puoi tornare in vita qua Ma no, non voglio tornare qua È interessante, sai perché? Perché? Perché se tu guardi le vetrine Praticamente sono stati creati questi livelli Ok Singolarmente da persone diverse E c'è scritto pure un cartello per dire la difficoltà Ok È molto interessante Partiamo da un medium, ti piace? No, perché non partiamo dal semplice? No, partiamo da un medium Questo, questo, questo Medium, via Ok Siamo già pronti? A me sembra molto semplice Fere Proviamo Vediamo Non era acqua? Non è acqua? No No Ah, Steph, io spawno da altre parti Vabbè, aspetta che io Eh, io invece Aspetta, mi metto lo spawn point e tu continui ad andare Sì, però poi ci dobbiamo mettere lo spawn point nel livello specifico Perché altrimenti Ok, lo rifaccio Tutto il tempo E dobbiamo stare lì No, torniamo nella lopi C'è un disastro Allora, quindi non è acqua, non ho capito Eh, anch'io È fake acqua? Sì Perché l'ho presa Sì, sì No, io l'ho presa in pieno e sono morta Cioè, quindi va schivata Schiva, schiva, schiva È un casino mentale Dimmi se poi vedi acqua dopo Ma non c'è acqua? Cioè, sono caduta su un'altra cosa che mi sembrava acqua Invece è un blocco blu Di lana Ok Non sto capendo, Stef Credo sia tutto giù Ci sono quattro angoli A me è sembrata acqua quella No, non è acqua Sì, sì, è acqua È acqua Ah, allora sono Le altre sono fake Acqua In basso a destra è acqua Perché io sono caduta in uno Ti assicurerò sopra Era lana blu, Stef Allora, però Scusate un attimo Ma steccavano le nuvole Non so perché me le riattivate Dove sono? Dove sono? Non le voglio le nuvole, ok? Non ci piacciono Quindi devo fare così Schivare verso destra Ok, quella è acqua Ma mi sta solo quello E mirare questo buco Sì, è tutto un fake acqua È un livello di fake acqua, Fere, ok? Sì, è difficilissimo, però Ma adesso che lo sappiamo Stef l'ha fatto Mamma mia, lo sapevo oggi Lo informo L'ho detto Fere Sono in forma con il dropper Dammi qualsiasi cosa Te la faccio io Comunque sono due fake acqua E due acqua veri Ok? E il discorso è Dove devo andare adesso? Stef, portami via da te Questa cosa prima che spacchi qualcosa Mi sa che ognuno per sé, Fere Mi sa che ognuno per sé Mi sa che la lasciamo lì No, la non lo finisco Cioè non mi interessa Io neanche lo volevo fare Neanche ci volevo stare qui, Stef Quindi noi abbiamo fatto un medium Ed è stato abbastanza semplice Questo qua Dai, ok Vieni Pronta? Carica? Uh Ma è un doppia scelta? Un quadrupla scelta anzi Può essere? Sì, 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 sì Io mi butto da qui Questo è esteticamente bellissimo Però non ho fatto lo spawn Aspettate Opla, vado Ok, quasi, quasi C'è una pozza d'acqua al centro Ah, beh Mi sembra abbastanza grande Dai Ok, ok, ok Il primo era per esplorare Adesso Stef No, non mi piace buttarmi da sta parte Non va bene Stef, por favor Non è un buon lato Non è un buon lato questo, Stef No, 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 no Facciamo questo lato Mi sembra più semplice Sì, ok, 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 ok Questo è il lato È questo il lato giusto Ok, finito Ok, Fere Mamma mia No, era semplice questo Dai, era semplice E qui Stef Ognuno per sé Mi dà fastidio Perché mi dà fastidio Non vedo Non vedo dov'è il posto Perché ho troppo anni biettina E aumentati la render distance, no? Se ti dà fastidio Aumentatela un minimo, no? Dici che mi puoi dare una mano? Certo Video settings Magari un 12 Eh sì, ce l'avevamo bassa Quindi Eh, vedo un po' di più Eh, vedi Eh, vedo un po' di più Vedo un po' di più Ok, adesso vedo l'acqua E infatti E infatti Fere, vish E sei tu che non ci pensi Che vuoi da me Andiamo, let's go, let's go Che vuoi da me L'hai trovato poi alla fine Le cose extra? O era troppo difficile? No, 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 no Era lunghissimo Penso che ti facesse quasi Risalire su Ci avrei messo una vita Ok, ok, ok Non ho avuto voglia No, la lasciamo perdere Proviamo un hard? Sì Ok, allora Un hard, un hard, un hard C'è un po' di hard Questo qui? Eh, no, questo No, questo è easy Scusa, mi piacevano i colori Vai Pensavo fossero capito Spawn point, spawn point, spawn point Che poi ti dimentichi? Tipo hard, hard Quindi vicini Però è impossibile Aspetta È impossibile È impossibile È impossibile Maledetti È fattibile È fattibile No, è impossibile È fattibile È fattibile Ce la facciamo, ce la facciamo Ce la facciamo Ci rimaniamo magari 15 minuti Ma come fai ad entrare in quel buchino? Eh, devi spingere Devi spingere proprio Bene Il problema è poi rivariare C'eri quasi tu, eh Tu c'eri quasi, signorita Aspetta Oggi è in forma Devo trovare il punto giusto Perché avevo trovato il punto giusto Ho quattro morti in più di ferro Che sarebbe questo Cavolo Quasi Tu eri vicinissimo È tutto ok Sono odiosi Guarda i dropper È tutto ok Aia Sono odiosi In contemporanea Mi davi fastidio Con il tuo testone enorme Ok, ho capito Bisogna proprio sfiorare Al minimo indispensabile Qua E poi variare tutto sull'altro Sì, ma cioè non fa Però mi distrago E prendo sempre quel punto Dove c'è l'oro Porca miseria Di nuovo Mi piace sta zona Secondo me è sbagliata Steff Bisogna andare da questa parte Steff Quante volte vuoi prendere Lo stesso identico blocco Ma ancora peggio Da qui, cavolo C'ero C'ero Signori Ce l'avevo fatta Cavolo Da morto Ci stavo andando Sull'acqua Però ero morto Piccolo dettaglio Abbastanza importante No, anch'io da morto Ci stavo andando E l'ha fatto E l'ha fatto E alla fine anche l'hard Steff se l'è sconfitto Perché Steff È implacabile Quando c'è un dropper Steff va lì E si droppa Perché è quello che deve fare Nella sua vita Droppare Lanciarsi Buttarsi Muori dieci volte Sfiorando la sinistra Perché Esatto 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 Basta Basta L'ho fatto Non proprio Non proprio Non proprio Che facciamo un medium Sì Questo ti piace? Sì Ok Poi facciamo l'easy Quello che ti piaceva di colori Eh, esatto Aspetta che mi sento il spawn point Che ho paura Perché siamo sospesi in aria? Non lo so Non l'ho capita bene sta roba Dobbiamo capire Da dove ci si butta Ma Fere Ehi Aspetta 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 Allora Ah, senti il spawn here Sì Che è successo? Ti fa cadere al centro Nella croce Ok Ok L'acqua non va bene E quindi? L'altra acqua non va bene Nella lava Ok La prima Ok Ok Quindi la prima è lava in alta sinistra Esatto Vai Lava in alta sinistra Eh, ma mi fai cadere nella croce Mettimi dritto Presto Che cavolo di esce Presto Perché non va? Boh, perché si flippa Cioè, ma non fatele queste cose se le sbagliate Esatto Fere Cioè, me lo lasciavi normale Ciccia Ok, sono partito Ah Quindi il primo è sinistra Il secondo non è destra Ok Questa e poi questa In pieno No Non è quella, vero? Non è quella Quindi è quella sotto probabilmente Non è quella Questa e poi questa Quindi Ma sai, non è nessuna Io faccio questa E poi questa Non è nessuna delle due acque Esatto, esatto L'ho appena provata anch'io Non è nessuna Quindi è l'altra lava Per esclusione Vediamo No? Sì Sì, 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 sì È la lava nel lato opposto Eh, sì Che non ci arrivi però Esatto Quindi Ce l'ho fatta? No, no Non ci arrivi Quindi non so Questa era medium o hard? Scusami Medium È nettamente più difficile Degli altre cose Sì Cioè Non so Il loro metro è digissimo Vabbè, dai Tanto vanno fatti In ogni caso È molto più difficile Perché va così veloce poi? Va troppo veloce Quello è il problema È che va troppo veloce Anch'io non riesco a rallentare Per poi girarmi E prendere quel blocchetto D'acqua Capisci? No, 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 no Guarda Guarda Io me ne torno nella hub Ok È buggata Non funziona L'ho pure fatta Cioè Anche se era difficilissimo Ci sono pure riuscito No, ma anch'io ero praticamente arrivata all'acqua Eppure Eppure Non me l'ha data lo stesso Ok Vediamo l'easy Vai proviamo questo qua Allora Walk on the pressure plate And look down Walk on the pressure plate And look down Sì ma prima mi faccio uno spawn point Grazie Perché altrimenti poi Sennò poi andiamo nell'altro Ah set your spawn ear C'era qua Ok Quindi io faccio così E guardo in basso Ah ok Mi sembra che ci sia un Coso di acqua proprio al centro Mi è sembrato E poi? Boh Perché mi sembra che continui Sì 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 È difficile Io sono terribile a puntarne uno Nello specifico Ok Ve lo faccio adesso? Finito Davvero? Sì Bravissima Sì sì Bravissima fare Aspetto dai Secondo me ce la puoi fare Non era proprio easy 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 Ah Era un easy medium Secondo me È questione di orgoglio Consolini È questione d'orgoglio Bisogna farli per orgoglio Ah io l'orgoglio non ce l'ho Ok Quindi va bene così Lo sappiamo tutti Ho perso Questo Hard Ehm Fammi rivedere Scusa Li scegli sempre tu Ho perso No questo l'hai scelto tu cara Eh ma tutti gli altri li scelto Facciamo l'ho perso Che noioso Drop Tanto poi è difficile E piangi Aspetta New night vision Che era Però è figo Ah mi sono dimenticato Lo spawn point E ora dov'era Ho però sempre fanno Di dire Che è fattibile Quando non lo è E uno magari ci prova mille volte E in realtà è impossibile Sarebbe divertente Quindi non potrebbe essere un troll Stef Sarebbe divertente Però adesso secondo me è fattibile Sì questo sì Nello specifico sì Io sto per arrendermi Te lo dico Ok Avete visto Avete visto com'è Interessante Sono riuscito a passare attraverso Perché sono morto lì a fianco Anche io mi sto per arrendere Siamo già 120 morti a testa Quindi sto per arrendermi Sinceramente Sto per spaccare tutto Stef Sono lì lì Cioè non è possibile Nei video Nei video dovremmo fare solo i dropper Quelli per bambini di due anni Quelli semplici Stef Così sembriamo anche bravi Non dobbiamo sembrare così scarsi Fammi una colonna sonora No Ce la faccio No Stef Sono molto nervosa Quindi non mi devi Ma se me lo fai ce la faccio Non mi devi proprio interpellare Se vuoi che io lo finisca Ti ho detto di starti zitto Grazie Pi prim patients Così No Me la faccia solo Sì Pi prim pi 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 tap Pi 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 Plipipi Tu hai detto Gli facciamo un dropper Tu l'hai detto Stef